Elezione regionale del 5 novembre in Sicilia, siamo al countdown per la presentazione delle liste e dei listini dei candidati. Il semaforo verde scatterà domani alle ore 9, mentre quello rosso è fissato per le ore 19 di dopodomani. Movimenti e fibrillazioni tra i partiti e all'interno delle coalizioni. Il quadro sembra per lo più delineato. Per quanto riguarda i Magnifici 6, parliamo dei listini, sarebbero 3 gli agrigentini in corsa nei due principali schieramenti formati dai partiti tradizionali. In quello di centrodestra, pronto a spingere a Palazzo d'Orleans, Nello Musumeci, troveranno posto la ravanosana Giusy Savarino, ex deputata all'Ars, la prima a sposare il progetto del politico catanese e a sponsorizzare il movimento Diventerà Bellissima, e Roberto Di Mauro per la lista Popolari e Autonomisti. Di Mauro, uno dei fedelissimi di Raffaele Lombardo, ha vinto il ballottaggio con il palermitano Totò Cordaro vicino a Saverio Romano. Completano la squadra 2 uomini di Forza Italia, Gianfranco Miccichè, la messinese Bernadette Grasso, non è invece entrato Gaetano Armao, e poi dentro anche la peloritana Elvira Amata, indicata da Fratelli d'Italia. Nel centro-sinistra c'è la terza agrigentina, si tratta di Mariella Lobello, attuale vicepresidente della regione e assessore con delega alle attività produttive, la piazzata nel listino in quota megafono Rosario Crocetta. Gli altri componenti sono Alice Anselmo, Antonio Rubino e Valeria Sudano, targati PD, Nicola D'Agostino di Sicilia Futura e Vincenzo Vinciullo dell'area alternativa popolare di Angelino Alfano. E infine la presenza di un altro agrigentino ufficializzata dal Movimento 5 Stelle. Il candidato presidente Giancarlo Cancelleri ha designato nell'eventuale squadra di governo l'ex sindaco di Licata Angelo Cambiano. E intanto, dopo i grillini, anche il Partito Democratico ha ufficializzato i nomi dei candidati in corsa per la circoscrizione di Agrigento. Si tratta di Diego Aprile di Canicattì, Michele Catanzaro di Sciacca, Maria Concetta Laporta detta Chetti di Agrigento, il deputato uscente Giovanni Panepinto, ex sindaco di Bivona, Domenico Rossello, ex sindaco di Favara, e di Cettina Violante di Cattolica Eraclea.